Marta Dotta Siamo partiti Siamo partiti Siamo partiti Venti ove Ora sempre Siamo tornati qua E gli altri Venti due Venti due Siamo partiti Iniziamo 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 A mia mamma, questo fiore che rodarai. A me bella, a me bella, a me bella che una croce, a me bella, a me bella, a me bella, a me bella. La radunca, la radunca. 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 La radunca. La radunca, la radunca. La radunca, la radunca. La radunca, la radunca. La radunca, la radunca. La radunca. La radunca, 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 la radunca, la radunca. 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 la radunca. La radunca, la radunca. La radunca, la radunca. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie. Grazie.